Un progetto messo tutto qua, un nuovo progetto, o delle foto, delle foto, poi è vero, non ho fatto me, delle foto, io valido, ah prima, ok, padre, sentite la mia voce, io valido, io, secondo me, bello, io, un fetume, bello, foto, mi piace, ecco, mi piace, ecco, io, foto, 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 io, foto, io, io, qua, è, può, passare me, può, vede, ho la foto, mi provo meglio, ho la foto, per lì, può meglio, se io, in qua, ogni, ogni, velli, ho la foto, poi, ogni, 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 il campo lì, ve, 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 foto, eh, 80, 83, poi velli, ve, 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 in là e io fino al momento ciao